Una buona serata a tutti i nostri telespettatori, ben ritrovati, benvenuti nello studio di TV7 Match per una puntata come sempre divisa tra attualità, questa sera parleremo anche poi di salute e poi la storia. Ermanno, questa sera apriamo questa puntata di TV7 Match occupandoci dell'Iran innanzitutto e di quello che sta accadendo, questa insurrezione, questa protesta dopo la morte di una giovane che è stata arrestata, è morta appunto durante l'arresto perché indossava il velo, il hijab come si chiama, in maniera non corretta. Certamente, il problema è questo, che fortunatamente i media oggi sono in mano un po' a tutti e quindi si può comunicare questa situazione da una parte all'altra e magari senza essere, diciamo, vessati da vicino. Cosa vuol dire? Vuol dire che di donne ammazzate in Iran sono migliaia, ma non si sa, e quando non si sa non c'è, la realtà scompare. Allora, adesso emerge questa situazione e emerge una situazione dove le donne da sempre in tutto il mondo, dal Medioevo fino ad oggi, ma anche all'epoca romana, venivano vessate, venivano trattate come animali. A Roma si diceva vuoi la botte piena o la moglie ubriaca, perché se la moglie veniva trovata ubriaca, il marito aveva diritto di ucciderla. Questo era il diritto romano, noi ne parliamo tanto, ci riempiamo la bocca, ma i romani era un diritto razziale quello romano, poi oggi è diventato un po' più democratico. Al di là di questo commento, il mondo purtroppo, la maggior parte del pianeta ha questa situazione, lo vediamo in Ucraina anche, queste donne abbandonate dai mariti che sono in guerra, come soffrono, come patiscono, eccetera. Lo è in tutto il mondo. Allora, nei paesi più evoluti economicamente non civilizzati, la donna serve perché fa doppio lavoro. Allora noi ci illudiamo, e illudiamo spesso le donne, di essere più libere, ma in realtà sono doppiamente sfruttate. E allora bisognerebbe anche qui fare un passo avanti, noi l'abbiamo fatto perché naturalmente il trattamento della donna in Italia, in Francia, in Germania, eccetera, è totalmente diverso rispetto al mondo musulmano. Ma ricordiamo le donne del Medioevo che non avevano l'anima, era stata cancellata l'anima alle donne. Poi gliel'hanno ridata perché le donne dicevano ma io se non ho l'anima quando vado di là chi se ne frega, non c'ho niente, non perdo niente e allora posso fare quello che voglio. Allora hanno detto no, c'hai l'anima, attenzione perché se vai di là poi devi rendere conto. E, diciamo, la commedia di Dante era una munizione nei confronti della popolazione che dice la vita non finisce qua, l'eternità è ancora più grande della vita e quindi lì dovrai scontare e la commedia ce lo insegna. E allora l'Iran purtroppo, merito anche nostro, perché Khomeini l'abbiamo inventato noi, non tanto l'Italia quanto la Francia, l'Inghilterra e l'America, per far fuori un altro che non era certamente uno sticco di santo, che era Reza Pahlavi, però quantomeno sotto la dinastia dei Pahlavi la donna era rimasta un po' più libera. Si considerava la donna che poteva andare all'università, poteva studiare, poteva non portare il burqa o il velo e quindi era una occidentalizzazione molto più, diciamo, libera rispetto invece all'arrivo di Khomeini. Khomeini è un'operazione americana, è un'operazione francese. Khomeini era rifugiato a Parigi, era stato liberato perché era prigioniero di Reza Pahlavi ed era in carcere, era stato liberato apposta per intervento dei francesi, inglesi e americani e l'avevano messo lì, perché un personaggio di questo genere, e la Francia è esperta in questo senso, può sempre servire e difatti quando è arrivato il momento giusto. E naturalmente Khomeini poi è quello che innesca tutta la persecuzione delle donne perché vuole riportare il mondo islamico a quella situazione medievale che c'era anche prima
E quindi e oggi abbiamo le conseguenze, cioè un arretramento della civiltà iraniana e un avanzamento di una interpretazione, attenzione, del Corano, che non è sempre corretta, perché Maometto era sposato e non trattava male la moglie, e perché aveva grande stima. Quindi diciamo che è una trasformazione che nel tempo va a vantaggio di chi può trattare male le donne, sfruttarle in tutti i sensi e poi fare quello che si vuole. E in questo senso parliamo oggi di questa tragedia che è l'emblema di un paese che è stato isolato, messo in condizione di arretratezza per strategia bellica, e che sarebbe bene dargli una mano per cambiare completamente le cose. Certo, certo. Allora presentiamo gli ospiti che ci aiutano in questa prima parte di TV7 Match, ci aiutano un po' a raccontare quello che sta accadendo, ma anche ci aiutano a mettere in luce quelle che sono le contraddizioni e soprattutto i soprusi e gli abusi che spesso gli stati e i regimi mettono in atto. Allora saluto in studio la dottoressa Alba Nabulsi. Buonasera, Buonasera. Dottoressa Nabulsi, grazie di essere qui con noi, è una sociologa di genere. E saluto in collegamento il professor Gianni Del Panta. Buonasera, professor Del Panta. Buonasera, grazie dell'invito, un piacere essere con voi. Grazie a lei, è un politologo, insegna alla Scuola Normale di Firenze e saluto e ringrazio per essere tornata qua nei nostri studi Donatella Mardollo. Buonasera, buonasera professoressa Mardollo, del movimento Free Assange Italia, del Comitato Veneto per Assange. Ermanno, allora i fatti di questi giorni ci raccontano di repressioni violente, di giovani che vengono... Vorrei interromperti, sì. Io vorrei che la nostra ospite Mardollo ci facesse un breve riassunto della serata di ieri a Ponte San Nicolò, perché anche i nostri telespettatori capiscano la sensibilità di questo paese che Ponte San Nicolò, che porta 10.000 abitanti, insomma, certo, ha nei confronti di un personaggio a livello mondiale, e hanno avuto questa iniziativa. E questo chiederei anche a altre città, altri paesi del Veneto di prendere spunto per continuare, perché gutta cavat lapide. Prego. Grazie. Sì, allora ieri sera veramente è stata una bellissima serata, sia per gli ospiti che avevamo presenti, cioè Stefania Maurizi, Vincenzo Vita, Marco Mascia e anche il professore Giuseppe Mosconi, e naturalmente con l'assessore, poi era presente anche il sindaco. Questa è stata una visita inaspettata. Sono intervenute parecchie persone, la sala teneva 300 persone, era riempita più di metà, quindi almeno 150, ecco, e per un paese così piccolo, un paesino così piccolo, è veramente stato un successo. Quindi le relazioni sono state veramente calibrate e anche ben, come dire, sì, equilibrate, disposte su vari temi, il pubblico ha recepito molto bene, in quanto sono rimasti fino alla fine tutti, e anche hanno fatto moltissime domande agli ospiti, e quindi è stata veramente una serata ben riuscita, e come dire, con l'aiuto, cioè organizzate, come dire, sia da me che dall'assessore alla cultura e ai diritti umani del comune. Però poi con l'ausilio appunto di tutti questi ospiti, veramente, cioè, sono partiti da Roma, no? Vincenzo Vita è romano, insomma Umbra, anche Stefania fuori Maurizi. del territorio di Ponte San Nicolò. Quindi... Beh, sicuramente una buona metà degli spettatori erano sicuramente della provincia, o comunque di Padova, non erano tutti di Ponte San Nicolò. Vorrei dire forse più della metà. E quindi persone che sono intervenute, c'era presente per esempio
anche qualche testata giornalistica, dice di quelle online, no? Sì. Adesso Mafia 2000, adesso non mi ricordo, poi sì. altri anche rappresentanti delle radio libere, sì. Che sono intervenuti, ma veramente la stessa Maurizi poi quando l'ho portata all'albergo mi ha detto veramente un pubblico incredibilmente di spessore, ecco. Quindi è stato veramente un successo, ne sono molto felice. Allora le chiedo cortesemente di mandarmi una copia del filmato che ha girato, così lo faremo vedere in televisione. Senz'altro. Grazie. Tullio. Certo, è la dimostrazione anche della sensibilità che c'è da parte del pubblico nei confronti di queste situazioni di cui noi parliamo praticamente ogni venerdì, Ermanno, quindi cioè i diritti umani, le condizioni dello studente egiziano, di Patrick Zaki, di Aung San Suu Kyi, di Assange, ecco, sono figure che sono quelle diciamo più appariscenti, che rappresentano però un gruppo molto più nutrito di persone che subiscono, come dicevo prima, quello che sta avvenendo anche in Iran, no? Dopo ne parleremo, giornalisti che vengono arrestati, giovani che vengono uccise, perché? Perché non c'è il diritto di essere, cioè la possibilità di essere liberi, così come per le donne di indossare quello che vogliono. Certo, certo. E allora in questo senso partiamo con il primo contributo. Iran, nessuna pietà per chi protesta, perché non sono solo le donne a essere perseguitate, ma per tutte le persone che vogliono dire il loro punto di vista. Per noi sembra quasi impossibile, perché possiamo mandare a quel paese il Presidente della Repubblica piuttosto che il Presidente del Consiglio e nessuno ci viene a arrestare a casa. E invece lì basta soltanto che un ciuffo di capelli esca dal burqa, è già un reato passibile di morte. Il contributo numero 1. Iran, ordini dall'alto, nessuna pietà a chi manifesta. Mahsa Amini, Aziz Najafi, Nika Sakarami. Sono questi i nomi di 3 ragazze iraniane, tutte giovanissime, morte nelle ultime settimane in Iran. Tutto è iniziato lo scorso 16 settembre, con la morte di Mahsa Amini, 22 anni, arrestata dalla polizia morale di Teheran, colpevole di aver indossato male il velo mentre era in strada. Sembra avesse una ciocca di capelli uscita dal copricapo. Mahsa Amini è morta 3 giorni dopo l'arresto. Le autorità hanno parlato di uno spiacevole incidente. La ragazza avrebbe perso la vita a causa di una malattia pregressa. Il medico legale ha certificato che il decesso sarebbe avvenuto 3 giorni dopo l'arresto e sarebbe stato causato da ipossia cerebrale, la mancanza di ossigeno al cervello. La famiglia Amini però ha rigettato i resoconti ufficiali, riferendo che il cadavere di Mahsa mostrava chiari segni di percosse e maltrattamenti. L'episodio ha sollevato proteste di piazza e manifestazioni in tutto il paese, represse con la violenza dalle forze dell'ordine. Negli scontri sono morte decine di persone. Le donne iraniane chiedevano che la legge islamica sulla hijab, obbligatorio in vigore dal 1979, venga abolita. Il governo però non intende ascoltare le richieste e risponde con la violenza alla sollevazione popolare. Dopo il caso di Mahsa Amini, altre 2 ragazze iraniane sono morte, Aziz Najafi e Nika Sakarami. Entrambe si erano fatte portavoce della battaglia a favore delle donne in Iran. Aziz Najafi, 20 anni, aveva realizzato un video in cui si mostrava mentre legava i suoi capelli con un elastico, senza indossare il velo, poco prima di scendere in piazza. Un gesto che ha pagato con la vita, dato che anche lei è stata uccisa. Nika Sakarami, 17 anni, era scomparsa il 20 settembre scorso dopo aver partecipato alle proteste in memoria di Mahsa Amini a Teheran. Il suo corpo è stato rinvenuto senza vita e con il cranio fracassato. Ai familiari è stato impedito di vedere il corpo quando si sono recati per l'identificazione e gli è stato permesso di vedere solo il viso per pochi secondi.
Ma i casi sono molti di più. Si hanno notizie della morte di un'altra adolescente per mano delle forze di sicurezza in Iran. Sarina Esmail Sadeh, una sedicenne che ha pubblicato un video popolare su YouTube, è stata uccisa dopo essere stata picchiata dalla polizia con i manganelli durante una protesta nella provincia di Alborz il 23 settembre. Amnesty International ha finora raccolto i nomi di 52 persone, tra cui 5 donne e almeno 5 minorenni, uccise dalle forze di sicurezza iraniane dal 19 al 25 settembre, 2/3 delle quali solo il 21 settembre, il giorno del primo ordine emesso dai vertici delle forze armate, che diceva di affrontare senza pietà, anche arrivando alla morte, qualsiasi disordine provocato da rivoltosi e antirivoluzionari. Ci sarebbero le prove di torture ai danni di manifestanti, ma anche a semplici passanti, di aggressioni sessuali ai danni delle donne in piazza. Alcune di loro sono state picchiate sul seno, altre sono state scaraventate a terra dopo che si erano tolte il velo. Alba Nabusi vuole dire a modo suo questa situazione, vuole esprimere la solidarietà, ma anche la situazione in cui si trovano le donne in certi paesi. Sì, allora io trovo interessante che all'interno del contributo mediatico occidentale soprattutto si parli in riferimento alla donna iraniana in particolare attorno alle vicende legate appunto al costume, all'hijab. Appunto distinguiamo perché abbiamo parlato di hijab, di burqa, ovviamente ci riferiamo a contesti diversi. Il contesto iraniano appunto prevede la prescrizione dell'hijab, mentre il burqa è più proprio di altre zone appunto del mondo. Cosa succede però? Le donne iraniane, mi sembra riduttivo dire che si siano sollevate soltanto sul tema del velo. È chiaro che il velo, in particolare il velo indossato male da massa, è stato il trigger point, però è anche vero che per come osservo io questo sollevamento, lo slogan Donne, Vita, Libertà riassume perfettamente quella che è una rivendicazione molto più ampia. Si parla di donne, si parla di vita, quindi la vita riguarda donne, uomini, giovani in particolare, giovani che sono cresciuti dentro il regime imposto dalla rivoluzione islamica, che non hanno memoria di un prima, che non hanno nemmeno una hanno soltanto una speranza per il futuro, quindi sono più rivolte verso il futuro rispetto alle generazioni precedenti, non hanno nemmeno la consolazione di avere potuto vivere dentro un regime maggiormente libero per qualche anno della propria vita, no? Quindi possiamo immaginare la frustrazione di queste donne, di queste giovani. E poi libertà, perché appunto la libertà è qualcosa che trascende, no? Le culture, gli assetti religiosi, le impostazioni politiche. La libertà è qualcosa a cui si ambisce non soltanto in Iran, ma è qualcosa a cui ambiamo anche qui in Italia, dove per esempio una donna ogni 3 giorni è vittima di violenza grave, oppure dove oggi ci confrontiamo comunque a dei vertici, no? del nostro paese che non hanno in passato temuto di esprimersi anche contro i diritti acquisiti che noi diamo per scontato delle donne. Quindi vorrei cogliere l'occasione di parlare di Iran, di esprimere la mia solidarietà alle donne iraniane e così facendo anche alle donne in generale, perché le donne sono target di oppressione da parte di regimi che hanno delle impostazioni maschiliste, che hanno delle impostazioni patriarcali, un po' ovunque nel mondo. Chiaramente dobbiamo dirci fortunate di vivere in paesi dove noi percepiamo meno o in maniera diversa chiaramente il peso della legge, il peso dell'autorità, eccetera, però non siamo esenti e credo che sia molto importante sottolineare come in realtà le donne iraniane stiano cercando di creare una solidarietà che va attorno a queste 3 parole d'ordine che sono molto forti, quindi sbaglieremmo dal mio punto di vista a considerarlo come soltanto una rivolta attorno a un simbolo religioso o attorno all'obbligo di avere un costume vestimentario piuttosto che un altro. Ci accorgiamo infatti, concludo con questa riflessione, poi sono aperta ad approfondire, però ci accorgiamo infatti che il corpo delle donne anche rispetto al tema dell'hijab è trattato in maniera prescrittiva anche in Europa, dove invece abbiamo per esempio in Francia, visto che lei l'ha nominata più volte, il caso del divieto di portare l'hijab, no? Quindi
il tema forse non è talmente sul pezzo di stoffa quello che simboleggia, ma il tema è perché il corpo delle donne crea così tanto dibattito, perché noi ci autorizziamo come governi, come strutture di potere a creare un terreno così minato attorno al corpo delle donne. Ecco, io credo che quello che ci stanno facendo vedere con il loro coraggio, che chiaramente è enorme rispetto, no, al nostro prendere parola, criticare magari, no, a livello di opinione, ovviamente noi non rischiamo la vita nel farlo, però il loro coraggio dovrebbe ispirarci a vedere proprio quello che non va anche all'interno delle nostre società e anche a stare molto attenti a non creare veicolo per ispirazioni islamofobiche, interventiste, come abbiamo già visto in passato e come soltanto di recente ho visto sui social proprio un paio di giorni fa una ragazza a Padova, per le strade di Padova, è stata aggredita per aver scelto di portare il velo, no? Quindi il problema è la scelta, perché vogliamo sempre imporre così tante cose alle donne. Che cosa c'è nel corpo delle donne, nella libertà e nella vita delle donne che ci preoccupa così tanto? Beh, lei ha fatto una bella domanda, perché contro le donne? E allora chiederei diciamo, al sesso maschile, nella figura di Gianni Del Panta, perché gli uomini sono così aggressivi nei confronti delle donne. Perché le donne, è vero che in Italia, scusate, sono libere, sono più libere che in Persia, ma diciamo che gli omicidi nei confronti delle donne sono notevoli. Prego. Beh, mi vuole malissimo a fare questa domanda che è gigante e super difficile da rispondere. Condivido quello che è stato detto in studio dalla collega e lo condivido da molti punti di vista. In prima istanza per il fatto che ovviamente vi è una questione di genere importante in Iran, si tratta di un regime patriarcale che tra l'altro ha una specificità nella repressione del genere femminile, ma come giustamente è stato ricordato, queste rivolte non possono essere racchiuse esclusivamente nella questione di genere e coinvolgono anche altri aspetti, ovviamente l'aspetto economico-sociale, l'aspetto di un regime super repressivo. Io penso che dopo un mese di proteste alcuni elementi siano emersi in maniera abbastanza chiara. In primo luogo, come ha ricordato il primo filmato che abbiamo visto, nonostante un grado di repressione straordinario, secondo gli ultimi numeri oltre 200 manifestanti uccisi, di cui una trentina minorenni, secondo quanto riportato da Amnesty International, nonostante questi numeri straordinari di repressione a fronte di proteste non armate, la piazza rimane piena, le strade rimangono piene, rimane una straordinaria capacità di manifestanti di sfidare il regime. Si tratta di proteste con slogan radicali, alcuni sono stati ricordati in studio, altri possono essere aggiunti, ad esempio morte al regime, morte al dittatore, con un chiaro riferimento alla guida suprema. Il terzo aspetto, che secondo me è probabilmente il più importante, è quello che abbiamo visto negli ultimi 3-4 giorni, ovvero un allargamento in campo sociale delle proteste, una propensione da parte delle cosiddette professioni liberali, avvocati, dottori, ad appoggiare il movimento di protesta, e gli ultimi 2 giorni sono state segnate anche dagli scioperi delle raffinerie e dai principali centri dove vengono prodotti gli idrocarburi in Iran, che ovviamente è un paese che fa riferimento in maniera importante alle risorse energetiche e come chi ricorderà la rivoluzione del 78-79, un elemento importante nel determinare la caduta dello Shah di Persia fu proprio la capacità dei lavoratori delle raffinerie di sommarsi al movimento di protesta. Quindi c'è un allargamento del movimento, c'è una capacità di andare oltre alla questione femminile, che rimane centrale nel movimento stesso, e c'è un sommarsi di una serie di contraddizioni interne al regime, quindi un chiaro regime patriarcale, che tra l'altro, questo secondo me è un elemento interessante. Da un lato vediamo come il numero di studentesse universitarie sia più alto degli studenti uomini, quindi
vi è da un certo punto di vista una partecipazione delle donne alla società iraniana, ma questa partecipazione viene costantemente ristretta, viene costantemente limitata, e proprio questo terreno, secondo me, crea un terreno instabile per il regime. Vi è poi ovviamente la questione etnica, vi è una questione di risorse che sono straordinariamente inique dal punto di vista geografico, ovvero ci sono delle regioni iraniane che soffrono di un sottosviluppo importante rispetto al centro, rispetto alla capitale, rispetto alle principali città, e poi ovviamente vi è una questione di un regime repressivo intollerante e che crea delle diseguaglianze economiche e sociali molto, molto rilevanti, e queste diseguaglianze creano questo substrato di propensione alle proteste. Dottoressa Mardollo, vuole spiegare a modo suo, secondo il suo punto di vista, perché la donna viene vessata in questa maniera in tutto il mondo, in particolare in certe zone del mondo, ma appartiene anche all'Africa questa tradizione, all'India, alla Cina. La Cina, ricordiamo che in tempi non sospetti, quindi prima di Mao Zedong, se nascevano troppe bambine venivano soppresse, perché la bambina non riusciva, secondo l'economia cinese dell'epoca, non riusciva a dare un supporto valido e quindi era un peso per la famiglia. Prego. Naturalmente l'argomento è veramente importante e non so se ho tutti gli strumenti per parlarne, però un accenno lo voglio fare su questo fatto del patriarcato, cioè di questa, diciamo, civiltà, insomma, patriarcale, che non è propria di uno Stato o di un altro Stato, ma è trasversale, è da dappertutto. E io voglio dire, non sono, cioè bisognerebbe scomodare i Damagli o qualche altra, anche antropologa, che però le donne hanno un potere enorme, cioè il potere di far nascere i bambini, e quindi è un grande potere, e io credo che questo sia un aspetto che agli uomini fa paura, e che poi naturalmente c'è stato, come dire, un'appropriazione in questo senso, no? Voglio dire, a partire dal nome, dal cognome, no? Perché adesso sta cambiando, ma lo stesso linguaggio, tutto, come dire, il sistema patriarcale, come dire, ha le sue regole e sono quelle dei maschi. Dopo le donne vengono prese, utilizzate, come lei ha detto prima, no? Cioè sfruttate anche nelle civiltà occidentali col doppio lavoro, ma la questione che si pone è che donne, diciamo, ma anche altri elementi della società sono più colpiti, no? E quindi il patriarcato colpisce le donne, ma poi subito dopo, voglio dire, le nostre società con diseguaglianze sociali ed economiche si colpiscono anche adesso i giovani, cioè ci sono una serie di sviluppi, diciamo, di questo sistema che si intrecciano tra loro, quindi il discorso del patriarcato con il discorso del capitalismo, con il discorso della diminuzione dei diritti, non solo dei diritti umani, di tutti i diritti, perché l'attacco non so, come dire, quello all'aborto degli Stati Uniti, ma passiamo anche che all'Inghilterra, mi viene in mente che non tanto tempo fa tutti gli avvocati, come dire, a contratto, adesso non so la formula, diciamo, inglese, sono tutti entrati in sciopero e non portano più avanti le cause per il trattamento, come dire, economico e di mancanza di contratti e di cose, come dire, e noi vediamo anche in Italia, cioè contratti sempre più precari. Quando metti in gioco questo e sappiamo che ci sono invece poche persone
diciamo poche, nel senso lato, voglio dire, rispetto a tutti gli altri, che guadagnano tantissimo e continuano a diventare sempre più potenti, è chiaro che messi insieme queste due cose, cioè il discorso dello sviluppo culturale che guarda solo ai soldi, al consumo, insieme col patriarcato, che è una cosa ovviamente molto più antica e comunque che non abbiamo mai perso, cioè continua e questa cosa dell'aborto, per esempio, ci sono regioni italiane dove sistematicamente non si riesce ad avere queste cure, e non c'è la pillola per abortire, ci sono regioni intere dove, gestite da alcuni partiti politici, no? che fanno questo. Quindi diciamo che come giustamente ha sottolineato la nostra amica, noi siamo di fronte cioè voglio dire, questo discorso del dualismo che è proprio anche tipico del patriarcato, cioè no, maschio contro femmina, così, alla fine diventa nord contro sud, Islam contro occidente, che pare sembriamo i liberatori e i portatori di democrazia, ma mica tanto, visto che nelle guerre poi le donne sono quelle più massacrate dal punto di vista violentate, torturate. La Turchia si è ritirata dalla convenzione, adesso non mi ricordo il nome della convenzione, ma si è ritirata da poco da questa convenzione dove c'è, come dire, dove si dice qual è il modo, cioè come si devono trattare anche per esempio gli stupri e tutte queste cose qua in tempo di guerra. Insomma, quindi io vedo un attacco massiccio ai diritti. Le donne sono sempre quelle poverine poveretta, ecco, trattate con atteggiamento paternalistico e di conseguenza tutti gli altri gruppi deboli vengono sempre più a perdere libertà, potere, dignità. Cioè, quindi io vedo questo, quindi vedo che la donna, secondo me la donna potrebbe, io sono una femminista, ma proprio di quelle buone, non di quelle, cioè di buone nel senso di da tanto tempo, e intendo che il pensiero delle donne e il loro studio, il loro lavoro sull'autocoscienza, il capire il proprio desiderio e metterlo in pratica nella relazione con altre donne, ha portato a grandi vittorie, ma non so, dei diritti, ma è una strada un po' rivoluzionaria che al momento non ha un esponente politico, un partito di riferimento, perché non c'è purtroppo, però secondo me quella è una strada, come dire, da praticare, e non è la strada dove si dice donna contro uomini, ma l'accettazione delle differenze e del percorrere il proprio desiderio e della possibilità di percorrerlo. Certo, certamente, perché è sempre l'uomo che aggredisce, rarissimamente una donna che si difende e magari aggredisce l'uomo per autodifesa, ma mai la donna cerca di aggredire. Ma questo fa parte naturalmente della natura umana, ma anche, vediamo anche in altre specie animali dove il maschio ha il sopravvento nei confronti di un altro maschio per il possesso della femmina, e quindi non possiamo dire che noi, siccome siamo intelligenti, siamo diversi, siamo uguali, solo che l'intelligenza a volte ci aiuta, talvolta invece ci danneggia. Ma a parte questo, passiamo un attimo in pubblicità, perché abbiamo anche noi i nostri diritti, e poi ritorniamo sulla questione delle donne.